Apriamo Efesini 2, da 1 a 10. Dio ha vivificato anche voi che eravate morti nelle vostre colpe e nei vostri peccati, ai quali un tempo vi abbandonaste seguendo l'andazzo di questo mondo, seguendo il principe della potenza dell'aria, di quello spirito che opera oggi negli uomini ribelli, nel numero dei quali anche noi tutti vivevamo un tempo, secondo i desideri della nostra carne, ubbidendo alle voglie della carne e dei nostri pensieri. Ed eravamo per natura figli di ira, come gli altri. Ma Dio, che è ricco in misericordia, per il grande amore di cui ci ha amati, anche quando eravamo morti nei peccati, ci ha vivificati con Cristo. È per grazia che siete stati salvati. E ci ha risuscitati con Lui, e con Lui ci ha fatti sedere nei luoghi celesti in Cristo Gesù, per mostrare nei tempi futuri l'immensa ricchezza della sua grazia, mediante la bontà che Egli ha avuto per noi in Cristo Gesù. Infatti è per grazia che siete stati salvati, mediante la fede. E ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Non è in virtù di opere, affinché nessuno se ne vanti. Infatti siamo opera sua, essendo stati creati in Cristo Gesù, per fare le opere buone, che Dio ha precedentemente preparate affinché le pratichiamo. Oremos. Preghiamo. Graças te damos, ó Deus, por tua palavra. Signore, ti rendiamo grazie per la tua parola. Pedimos que o Senhor fale conosco Ti chiediamo di parlare con noi e aplique a tua palavra aos nossos corações e di applicare la tua parola ai nostri cuori, através da ação do teu Espírito. attraverso l'azione del tuo Spirito. Nós te pedimos Te lo chiediamo, Signore, no nome de Jesus. nel nome di Gesù. Amém. Amen. Meus queridos irmãos, esta carta é conhecida como a carta da igreja. Cari fratelli, questa lettera è conosciuta come la lettera della Chiesa. Não a igreja local, uma congregação local, mas a igreja como corpo de Cristo. Non la Chiesa come congregazione locale, ma la Chiesa come corpo di Cristo. E Paulo escreve esta carta para os irmãos que estavam em Éfeso. E Paolo scrisse questa lettera ai fratelli che stavano a Efeso. A igreja havia crescido naquela região La Chiesa era cresciuta molto nella regione di Efeso e Paulo escreve para orientar aqueles irmãos de Éfeso. e Paolo scrisse questa lettera per dare una guida a quei fratelli di Efeso. Paulo escreve para orientá-los em relação às suas vidas, Scrisse per guidarli per quanto riguarda le loro vite, para que conduzissem as suas vidas de acordo com a nova realidade de estarem unidos a Cristo. in modo che vivessero le loro vite secondo questa nuova realtà che avevano scoperto, di essere uniti a Cristo. E a ressurreição do Senhor Jesus tem um papel central nesta orientação que lemos nesta manhã. E la resurrezione di Cristo ha un ruolo centrale in questa guida che lui dà, nel testo che vi leggiamo oggi. Aqueles irmãos gentios deveriam interpretar ou viver as suas vidas de acordo com esta nova realidade. Quei fratelli che prima erano gentili dovevano vivere, reinterpretare le loro vite secondo questa nuova realtà. Deveriam viver de acordo com aquilo que Deus estava realizando na vida deles. Dovevano vivere in accordo con ciò che Dio stava operando nelle loro vite. Portanto, essa carta trata do eterno propósito de Deus sendo aplicado na vida diária daqueles irmãos. Quindi questa lettera tratta del proposito eterno di Dio che viene applicato nelle vite di quei fratelli. Na primeira parte do texto que nós lemos, Nella prima parte del testo che abbiamo visto, nós vemos Paulo apontando para a vida pregressa dos seus leitores. vediamo che Paolo punta alla vita precedente dei suoi lettori, Como eles viviam. come avevano vissuto. Vejam comigo os versos iniciais. Vediamo i primi versetti. Ele vos deu vida estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Dio ha vivificato anche voi che eravate morti nelle vostre colpe e nei vostri peccati. A expressão ele vos deu vida Questa espressione ha vivificato, não aparece no grego original. non c'è nel greco originale. Ela foi colocada pelos tradutores È stata messa qui dai traduttori para que o texto pudesse fazer sentido em italiano. perché il testo potesse avere un senso in italiano. Porque esta sentença inicial não tem nenhum sujeito. Perché in realtà nell'originale questa frase non ha nessun soggetto. E como traduzir uma sentença sem sujeito? E come possiamo tradurre una frase senza un soggetto? Os tradutores pegaram o texto que está um pouquinho mais abaixo I traduttori hanno preso un testo che sta leggermente più e avanti colocaram nessa sentença inicial para que ela pudesse fazer sentido. e hanno usato quell'espressione trovata più avanti per dare un senso a questa prima frase. O apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, oculta o sujeito desta frase.
L'Apostolo Paolo, ispirato dallo Spirito Santo, ha occultato il soggetto di questa frase. Paulo deixa os seus leitores em suspense È come se desse una suspense ai suoi lettori e aponta para a vida que eles tinham antes de sua conversão. e punta a questa vita che loro avevano prima della loro conversione. Eles dizem que eles estavam em um estado terrível de condição moral e espiritual. Dice loro che stavano in una condizione morale e spirituale terribile. Ele diz: vocês andavam de outra forma assim, Dice che camminavano in questo modo così diverso, segundo o curso deste mundo, secondo il corso di questo mondo, segundo o príncipe da potestade do ar, secondo quello spirito della potenza dell'aria, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência. lo spirito che opera oggi negli uomini ribelli. Ele diz: vocês andavam assim. E lui dice, voi camminavate in questo modo. O verbo andar nesta passagem Questo verbo andare in questo passaggio aparece várias vezes, appare diverse volte e o sentido do verbo andar é viver ou conduzir a vida. e il senso di questo verbo è condurre la propria vita, vivere in un certo modo. O verbo andar descreve como era o comportamento daquelas pessoas. Descrive il loro comportamento di quelle persone. E nós vemos que o comportamento deles era um comportamento de pessoas que viviam distantes de Deus. E vediamo che le loro vite erano condotte in un modo distante da Dio. Era um modo de vida de rebelião contra Deus. Era uno stile di vita in ribellione contro a Dio. Eles andavam segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestade do ar. Seguivano il corso di questo mondo del principe della potenza dell'aria. Mas vejam que no verso 3, Paulo também se inclui. Nel versetto 3 vediamo che anche Paolo si include in questo numero. No verso 1 e 2 ele diz: vocês andavam assim. Nei primi due versetti dice, voi facevate questo. E no verso 3 ele diz: nós também andávamos assim. Ma nel versetto 3 dice, anche noi vivevamo in questo Isso numero. significa que tanto os gentios quanto os judeus estavam afastados da graça de Deus. Questo significa che sia i giudei che i gentili vivevano lontani dalla grazia di Dio. Ele diz no verso 3: nós andávamos segundo as inclinações da nossa carne, Nel versetto 3 dice che vivevano secondo i desideri della loro carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. seguendo le voglie della carne e dei loro pensieri. Vejam que a conduta de uma pessoa que está distante de Deus é uma conduta que desagrada a Deus. Quindi vediamo che il comportamento di una persona che vive lontano da Dio è una condotta che dispiace a Dio, che non lo aggrada. Por isso ele os chama de filhos da desobediência. Ed è per questo che li chiama figli della disobbedienza. Essa expressão hebraica Questa espressione ebraica significa filhos cuja característica é um estado de desobediência ao pai. indica dei figli il cui stato è uno stato di disobbedienza alle regole del padre. Era assim que os seus leitores viviam. Ed era così che quei lettori di Paolo stavano vivendo. É assim que ele diz que ele também vivia. E è così che anche lui dice di aver vissuto. E ele então diz que nós éramos por natureza filhos da ira. E quindi dice che anche noi eravamo figli di ira. Paulo aqui está apontando para a nossa natureza caída. Paolo qui sta puntando alla nostra natura decaduta. Deus criou o homem santo. Dio ha creato gli uomini santi. Deus nos deu uma natureza santa. Ci ha dato una natura santa. Mas Deus nos deu a capacidade de escolher contrariamente a essa natureza. Ma Dio ci ha dato anche la capacità di scegliere di fare diversamente da questa natura. O livre-arbítrio é a capacidade de escolher o contrário. Il libero arbitrio è la capacità di scegliere il contrario. Deus deu ao homem no Éden o livre-arbítrio. Nell'Eden Dio ha dato all'uomo il libero arbitrio. Deus fez o homem bom e santo. Dio ha fatto l'uomo buono e santo. Mas Deus deu ao homem a capacidade de escolher o contrário, de fazer o mal. Ma Dio ha dato all'uomo la capacità di scegliere di fare il contrario, di fare il male. E foi isso que aconteceu. Ed è questo che è successo. E a nossa natureza então se tornou corrompida por causa do pecado. E quindi a causa del peccato la nostra natura è diventata corrotta. E por isso ele diz: nós éramos por natureza filhos da ira, como também todos os demais. Ed è per questo che dice che tutti noi, come tutti gli altri, quando nasciamo siamo figli di ira. Portanto, Paulo está falando de um estado de corrupção, um estado de pecado em que seus leitores viviam. Quindi Paolo sta parlando di quello stato di corruzione in cui i suoi lettori avevano vissuto. E isto aponta também para nós.
E questo punta anche a noi. A parte de Cristo, nós estávamos em um estado pecaminoso. Lontani da Cristo, anche noi ci trovavamo in uno stato di peccato. Nós estávamos debaixo da ira de Deus. Eravamo sotto all'ira di Dio. Essa era a nossa vida e assim conduzíamos a nossa vida. E questa era la nostra vita ed era anche il modo in cui conducevamo le nostre vite. Portanto, quando Paulo está tratando aqui da igreja, Così, quando qui Paolo parla della Chiesa, ele está dizendo que Deus construiu a sua igreja a partir de pessoas que estavam distantes dele. sta dicendo che Dio ha costruito la sua Chiesa a partire da persone che erano lontane da Lui. Pessoas que estavam mortas em seus pecados e delitos. Persone che erano morte nei delitti e nei peccati. Pessoas que estavam desprovidas de qualquer virtude espiritual. Persone sprovviste di qualsiasi virtù spirituale. E pessoas que estavam sujeitas à justa ira de Deus. E persone che erano soggette alla giusta ira di Dio. Tais pessoas eram incapazes de produzir boas obras. Tali persone erano incapaci di produrre buone opere. Mas como Deus, então, através dessas pessoas, veio a formar a sua igreja? E dunque com'è che Dio attraverso queste persone ha formato la sua Chiesa? Como de uma massa caída de pecado, que inclui judeus e gentios, Deus construiu a sua igreja. Attraverso un insieme di queste persone, giudei e gentili che erano decaduti, Dio ha costruito la sua Chiesa. E agora no verso 4 que Paulo apresenta o sujeito que faltou na sentença inicial. E finalmente nel versetto 4 vediamo il soggetto che Paolo aveva omesso nei primi versetti. Ele diz assim, mas Deus, Lui dice così, ma Dio, sendo rico em misericórdia, che è ricco in misericordia, por causa do grande amor com que nos amou, per il grande amore con cui ci ha amati, e estando nós mortos em nossos delitos, anche quando eravamo morti nei peccati, nos deu vida juntamente com Cristo. ci ha vivificati con Cristo. Pela graça sois salvos. È per grazia che siete stati salvati. E juntamente com Ele nos ressuscitou E ci ha risuscitati con Lui. e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. E con Lui ci ha fatti sedere nei luoghi celesti in Cristo Vejam Gesù. que Paulo aqui apresenta aquele que mudou a situação espiritual daqueles irmãos. Ecco che Paolo presenta finalmente chi è che ha cambiato la situazione spirituale di quei fratelli. Vocês estavam mortos, Voi eravate morti, mas Deus, ma Dio, sendo rico em misericórdia, vos ressuscitou. che è ricco in misericordia, vi ha risuscitato. É Deus quem entra na nossa história, È Dio che entra nella nostra storia. é Deus quem muda a nossa vida. È Dio che cambia la nostra vita. A salvação é uma obra divina. La salvezza è opera divina. Aqui nós vemos Paulo mudando a sua linguagem. Qui vediamo che Paolo cambia anche il suo linguaggio. Se no início era uma linguagem de juízo, de pecado, All'inizio erano termini di giudizio, di peccato, agora quando Deus entra no texto, e adesso quando Dio entra nel testo, há uma linguagem de graça, de amor e de misericórdia. vediamo termini di grazia, amore e misericordia. O mesmo Deus que se ira contra o pecado de suas criaturas, Lo stesso Dio che prova ira nei confronti del peccato delle sue creature, é também um Deus bondoso e misericordioso e que usa de misericórdia para com elas. è anche un Dio che è buono, che usa misericordia nei loro confronti. Vejam que o texto diz Vediamo cosa dice il testo. que a intervenção de Deus na vida daquelas pessoas e na nossa L'intervento di Dio nelle vite sia di quei fratelli che nelle nostre é vite por causa da sua rica misericórdia e do seu grande amor. è causato dalla sua ricca misericordia e grande amore. Não se trata apenas de um amor, Non è un semplice amore, mas o texto diz um grande amor. ma il testo parla di un grande amore. Paulo está frisando que a causa da nossa salvação não é algo que está em nós. Paolo sta affermando che la causa della nostra morte non si trova in noi. Éramos pessoas dignas da sua ira. Eravamo persone degne della sua ira. Não havia nada em nós que fosse digno do amor de Deus. Noi non siamo mai stati degni, non avevamo nulla che ci rendesse degni dell'amore di Dio. Nada que atraísse o amor de Deus. Non c'era nulla in noi che potesse attrarre l'amore di Dio. Pelo contrário, toda a nossa vida era uma vida que atrairia a ira Al de Deus. contrario, tutto nella nostra vita attraeva l'ira di Dio. Mas Deus, por causa da sua misericórdia, Ma Dio, per la sua misericordia, Ele nos amou e Ele transformou a nossa vida. ci ha amati e ha trasformato le nostre vite. É por isso que Paulo diz
È per questo che Paolo dice, Pela graça sois salvos. è per grazia che siete stati salvati. Não é algo que está em nós, Non è qualcosa che è dentro di noi, é algo que vem da parte de Deus. ma è qualcosa che viene da Dio. Ser salvo pela graça Se siamo salvi per grazia, é exatamente o oposto de ser salvo por méritos. è l'opposto di essere salvi per merito. E vejam que por causa deste amor, E vediamo che è per causa di questo amore Deus nos ressuscitou juntamente com Cristo. che Dio ci ha risuscitati insieme a Cristo. Nós estamos falando hoje sobre a ressurreição de Cristo. Oggi abbiamo parlato della resurrezione di Cristo, Mas quando Deus ressuscitou a Cristo, ma quando Dio ha resurretto Deus Cristo, também estava nos ressuscitando. Dio ha fatto risorgere anche noi E Ele nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo. e ci ha permesso di sederci nei luoghi celesti con Cristo. Significa que quando Deus trouxe o seu Filho de volta à vida, na manhã daquele domingo, Ciò significa che quel mattino, quella domenica mattina, quando Dio ha riportato il figlio alla vita, Deus deu prova de que o sacrifício de Cristo na cruz foi aceito. Dio ha provato che il sacrificio di Cristo sulla croce è stato accettato. E a sentença, a nossa sentença de morte foi suspensa e os nossos pecados perdoados. E la nostra sentenza di morte è stata sospesa e i nostri peccati sono stati perdonati. E por causa da nossa união com Cristo, Ed è per questa nostra unione con Cristo nós somos juntamente ressuscitados agora para formar a sua igreja. che siamo stati risuscitati ora per formare la sua Chiesa. As Escrituras nos dizem Le scritture ci dicono que nós somos sepultados com Ele na morte pelo batismo. che attraverso il battesimo noi siamo sepolti insieme a Lui nella morte. Mas como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos para a glória do Pai, Ma come Cristo è stato risuscitato tra i morti nella gloria del Padre, assim andemos nós em novidade de vida. anche noi viviamo in una vita nuova. Uma vez que Deus nos ressuscitou Dopo che Dio ci risuscita através da nossa união com Cristo, attraverso la nostra unione con nós Cristo, precisamos agora andar segundo este novo homem. adesso dobbiamo camminare secondo la vita di questo nuovo uomo. Se nós já morremos com Cristo, Se noi siamo già morti con Cristo, cremos que também com Ele viveremos, conforme diz Paulo aos Romanos. dobbiamo anche credere che noi vivremo con Lui, secondo ciò che Paolo dice ai Romani. Portanto, é assim que Deus formou a sua igreja. Ed è così che Dio ha formato la sua Chiesa. Deus pegou pessoas que estavam debaixo da sua ira Dio ha preso persone che erano sotto la sua ira e, por causa do seu amor, os uniu a Cristo. e per il suo amore le ha unite a Cristo. E agora eles precisam conduzir a sua nova vida de acordo com esta realidade. E adesso loro devono vivere secondo questa nuova realtà. É assim que Paulo nos exorta a viver. Ed è così che Paolo esorta anche noi a vivere. É interessante que em todas as cartas apostólicas, È interessante vedere che in tutte le lettere degli Apostoli os imperativos vêm depois dos indicativos. gli imperativi vengono dopo gli indicativi. Primeiro, Paulo diz quem nós somos e o que Deus fez em nós. Prima Paolo descrive ciò che noi siamo e ciò che Dio ha fatto per noi. E então ele diz como nós então devemos proceder. E poi ci dice di conseguenza com'è che dobbiamo vivere. Vocês são filhos da luz. Voi siete figli di luce, Andai como filhos da luz. vivete come figli di luce. E ele diz assim como Deus ressuscitou a Cristo, Quindi ci dice che così come Dio ha risuscitato Cristo, Deus vos ressuscitou a vocês para uma nova vida. Dio ha risuscitato anche voi perché viveste una nuova vita. Então agora andem conforme essa nova vida. Dunque adesso vivete anche voi secondo questa nuova vita. É isso que o texto está nos ensinando. È questo che ci insegna questo testo. A ressurreição de Cristo tem implicações práticas na nossa vida cristã. La resurrezione di Cristo ha implicazioni pratiche per la nostra vita cristiana. Quem está em Cristo é uma nova criatura. Chi è in Cristo è una nuova creatura. As coisas antigas se passaram, as coisas velhas se passaram. Le cose vecchie e le cose antiche sono passate. Portanto, hoje, quando lembramos de uma forma especial a ressurreição, Pertanto oggi, un giorno in cui ricordiamo in modo speciale la resurrezione di Cristo, devemos nos lembrar das implicações da ressurreição para a nossa vida. dobbiamo anche ricordarci le implicazioni di questa resurrezione per la nostra vita. Mas por que Deus fez isto? Ma perché Dio ha fatto questo? Olhe para o texto mais uma vez. Guardiamo ancora una volta il O testo, verso de número 7. il versetto 7. Ele inicia assim: Inizia così: para mostrar. per mostrare.
nos séculos vindouros, nei tempi futuri, a suprema riqueza da sua graça, l'immensa ricchezza della sua em grazia, bondade para conosco em Cristo Jesus. mediante la bontà che Egli ha avuta per noi in Cristo Gesù. Vejam que Deus nos ressuscitou com Cristo, Quindi Dio ci ha resurretti con Cristo. Deus nos fez alvo do seu amor e da sua misericórdia. Dio ci ha resi l'obiettivo del suo amore e misericordia. Em outras palavras, Deus nos salvou Quindi, in altre parole, ci ha salvato para mostrar per mostrare aos séculos vindouros nei tempi futuri a suprema riqueza da sua graça. l'immensa ricchezza della sua grazia. O propósito de Deus em formar a sua igreja Il proposito di Dio nel formare la sua Chiesa é para que ele seja glorificado. è che Lui sia glorificato. A graça de Deus é manifestada na igreja, La grazia di Dio è manifesta nella Chiesa. cujo corpo, esta igreja cujo corpo o cabeça é Cristo. Questa Chiesa che ha un corpo il cui capo è Cristo. É nessa comunhão da igreja que Deus derrama a sua graça. È in questa comunione della Chiesa che Dio sparge la sua grazia. O propósito da eleição é a criação de um organismo. Il proposito dell'elezione è la creazione di questo organismo. O propósito é a redenção e a renovação de uma nova humanidade Il proposito è la redenzione e il rinnovo di una nuova umanità, que proclama ou exibe as excelências de Deus che proclama e rende manifesta l'eccellenza di Dio e carrega o seu nome na sua fronte. e che porta il suo nome sulla fronte. Portanto, Deus nos salvou para a sua própria glória. Pertanto Dio ci ha salvati per la sua gloria. Um certo pastor americano disse Un pastore americano ha detto que Deus poderia ter criado vários caminhos para a salvação. che Dio avrebbe potuto creare diverse strade per la salvezza. Se houvesse vários caminhos, seria mais fácil as pessoas acertarem um desses caminhos. Se ci fossero diversi modi di essere salvati, sarebbe più facile per gli uomini trovarne uno. Mas por que Deus decretou que a salvação fosse somente pelo seu Filho? Ma perché Dio ha deciso che la salvezza potesse essere raggiunta solo attraverso il suo figlio? As Escrituras nos dizem que há um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem. La scrittura ci dice che c'è un solo mediatore tra noi e Dio, è Cristo Gesù. uomo. Deus fez apenas um caminho para a salvação, Dio ci ha dato un solo cammino verso la salvezza, para que toda honra, toda glória seja dada a Ele, perché tutto l'onore, tutta la gloria sia data a Lui, a pessoa de seu Filho. alla persona del figlio. Então ele diz no verso 8: Quindi nel versetto 8 porque pela graça sois salvos, vediamo che è per grazia che siete stati salvati, mediante a fé. mediante la fede. Isso não vem de vós, E ciò non viene da voi, é um dom de Deus. è il dono di Dio. A salvação é um dom de Deus. La salvezza è un dono di E ele Dio. diz, não de obras para que ninguém se glorie. E dice anche, non è in virtù di opere affinché nessuno se ne vanti. Deus não divide a sua glória com ninguém. Dio non divide la sua gloria con nessuno. A salvação é para mostrar a graça de Deus. La salvezza dimostra la grazia di Dio. E um dia todos verão a graça e o amor de Deus para conosco. E un giorno tutti vedranno la grazia e l'amore di Dio nei nostri confronti. E as Escrituras nos dizem que não são por obras, E la scrittura ci dice che non è per opere, mas pela graça e pelo amor de Deus. ma per grazia e per amore di Dio. E o texto então termina no verso 10. Questo testo termina nel versetto 10 Ele diz, porque nós somos feitura dele. e dice, infatti siamo opera sua. Essa expressão significa Questa espressione significa que nós somos resultados da obra de Deus em nós. che noi siamo il risultato dell'opera di Dio in noi. Nós somos feitura, nós somos obras de Deus. Noi siamo opera di Dio. Se nós éramos pecadores e agora nós somos crentes em Cristo, Se noi eravamo peccatori e ora siamo credenti in se Cristo, estávamos fora da igreja, agora estamos na igreja, se eravamo fuori dalla Chiesa e adesso siamo nella Chiesa, se estamos sendo santificados e agora desejamos agradar a Deus, se stiamo venendo santificati e adesso vogliamo fare ciò che piace a Dio, esta é uma obra que Deus está realizando em nós e dentro de nós. tutto questo è un'opera che Dio sta realizzando in noi, E dentro ele di diz, noi. nós somos feitura dele, Dio ci dice che noi siamo opera di Dio, criados em Cristo Jesus para as boas obras. creati in Cristo Gesù per fare le buone opere. A ideia do texto é que nós estamos em Cristo. L'idea di questo testo è che noi siamo in Cristo
E nós estamos então sendo moldados à imagem de Cristo. E quindi noi siamo in questo processo di essere modellati a immagine di Cristo. Estamos sendo transformados até o dia em que seremos a sua imagem. Veniamo trasformati ogni giorno finché non saremo finalmente a sua immagine. Quando nós queremos honrar os nossos heróis, Quando noi vogliamo dare onore ai nostri eroi, o que nós fazemos? cosa facciamo? Nós colocamos as suas imagens nas praças. Mettiamo le loro immagini nelle piazze. Nós fazemos um busto para mostrar, para honrar aquela pessoa. Facciamo delle statue in modo che siano onorate. Cristo, Deus querendo honrar a Cristo, o Pai querendo honrar a Cristo, está nos fazendo a sua imagem. Quindi il Padre, volendo onorare Cristo, sta rendendo noi a sua immagine. Enquanto estamos no mundo, nós estamos sendo moldados e transformados à imagem do Senhor. E finché saremo in questo mondo, continueremo a essere modellati, scolpiti a sua immagine. E um dia nós seremos como Jesus. E un giorno saremo come Gesù. Esse é o sentido da ressurreição. E questo è il senso della risurrezione. Deus ressuscitou a Cristo e nos ressuscitou juntamente com Ele. Dio ha risuscitato Cristo e ha risuscitato anche noi con Lui. Deus nos deu nova vida e agora nós devemos andar segundo essa nova vida. Dio ci ha dato una nuova vita e adesso Veja- dobbiamo camminare secondo questa nuova vita. Vejam que o verbo andar aparece mais uma vez no final do texto. Quindi questo verbo, camminare o vivere, appare ancora una volta. Ele diz que nós fomos criados em Cristo Jesus para boas obras, Il testo ci dice che siamo stati creati in Cristo Gesù per fare le buone opere, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. che Dio ha precedentemente preparato affinché le praticassimo. Concluindo, qual é o sentido do texto? Quindi per concludere, qual è il senso di questo testo? Vocês andavam como pessoas mortas, distantes de Deus. Voi camminavate come persone morte, lontane da Dio, Mas Deus em Cristo vos ressuscitou para uma nova vida. ma Dio in Cristo vi ha risuscitati per una nuova vita. Agora andem conforme esta nova Quindi vida. adesso camminate secondo questa nuova vita. Que Deus nos abençoe Che Dio vi benedica e aplique a sua palavra aos nossos corações. e che possa applicare la sua parola ai nostri cuori.